Dal punto di vista giudiziario sì, possiamo dire soddisfatti, se soddisfatti può essere la parola più corretta. Certo, da un punto di vista morale la famiglia aspettava il massimo della pena e forse speravamo il massimo della pena, ma anche da questo punto di vista, possiamo dire che la giustizia per il momento ci ha dato ragione. Difficile parlare di soddisfazione, un termine che male si concilia con l'orrore. Di certo la condanna a 25 anni di Fabrizio Biscaro per il massacro di Elisa Campeol dice che l'uomo, oggi 38enne, era capace di intendere e di volere. L'ultima perizia, che era infatti stata considerata una super perizia e che ha interessato il dottor Lezzi, che ha fatto una consulenza molto approfondita, quindi sì, è stata presa in considerazione quella. Bisogna comunque leggere le motivazioni della sentenza, ancora adesso è prematuro. In fase di incidente probatorio, una prima perizia aveva detto il contrario, ovvero che Biscaro fosse completamente avulso dalla realtà, totalmente incapace sia di intendere sia di volere. Su questo la difesa dell'uomo sembra intenzionata a non voler mollare la presa, soprattutto ai fini della misura di detenzione, con la Corte d'Assise che si è riservata di decidere a stretto giro. Due le strade: far rimanere Biscaro alla REMS di Nogara, struttura psichiatrica per autori di reato, o portarlo nel carcere di Montorio, sempre nel Veronese, dove c'è una TSM, una sezione dedicata di recente istituzione, quella per intendersi dove si trova anche Filippo Turetta, il killer di Giulia Cecchettin. La richiesta dei familiari di Elisa sul punto è ferma. Che venga applicata una custodia cautelare un pochino più restrittiva, naturalmente il carcere. Se poi c'è la possibilità di conciliare la custodia cautelare in carcere con una cura psichiatrica, come richiesto dalla difesa, questo va bene anche per l'imputato che ha dimostrato di avere alcuni problemi.